28 ettari di suolo dove la copertura da non artificiale è diventata artificiale, su cui sono state costruite varie tipologie di infrastrutture. Il dato del consumo del suolo in Liguria dal 2022 al 2023 rilevato dall'ISPRA, l'Istituto Superiore per la Protezione e la Ricerca Ambientale, mostra una tendenza in calo. La regione Ligure è l'unica in Italia insieme alla Valle d'Aosta a rimanere sotto la soglia dei 50 ettari, un fenomeno che non va circoscritto solo agli ultimi anni. Se si allarga lo sguardo ad un periodo temporale più lungo, emerge che dal 2006 al 2023 è stato consumato il 2,2% del territorio regionale. La Liguria, per storia e conformazione del territorio, possiede aree che hanno subito un'ampia cementificazione e altre in cui prevale ancora il verde. I dati, infatti, seppure in decrescita, fanno emergere le differenze tra i centri urbani e le aree dell'entroterra. Così, nel rapporto ISPRA troviamo comuni che al 2023 hanno un terzo del suolo consumato, come San Lorenzo al Mare di Ano Marina, mentre Vado Ligure è il comune della regione che ha consumato più suolo tra il 2022 e il 2023, 4,99 ettari. Genova, La Spezia e Sanremo sono invece i comuni liguri con più ettari di suolo consumati al 2023. Gli indicatori quindi mostrano un generale calo del consumo di suolo rispetto al passato, ma attenzione a festeggiare, perché il consumo del suolo, che sia passato o presente, aumenta i rischi idrogeologici, soprattutto in Liguria. Un suolo più impermeabilizzato è un terreno che non riesce ad assorbire le piogge. Per ISPRA, nel 2023 la riduzione dell'effetto spugna del suolo è costata al paese oltre 400 milioni di euro. Per far coincidere un minor consumo di suolo con le nuove esigenze del territorio, i comuni liguri potrebbero riadattare e riqualificare strutture già esistenti, progetti che presentano difficoltà, ma che potrebbero rivelarsi molto preziosi per il futuro del nostro suolo.